Ma la preparazione italiana stavolta c'è invece. Stavolta, ecco, è passato del tempo, sono passati 8 mesi da Caporetto. Gli eserciti in guerra imparano in fretta. A Caporetto gli italiani si sono trovati di fronte a un nemico, i tedeschi, che combatteva con tattiche, tecniche che gli italiani avevano appena cominciato ad annusare, ma non le conoscevano ancora veramente. Ed è per quello che ci siamo sbriciolati. Ma 8 mesi in guerra sono un tempo enorme. Il nostro esercito ha imparato, i generali hanno studiato e si sono messe in pratica le cose che sapevano fare i tedeschi e noi invece no. L'esempio più importante è l'uso dell'artiglieria. Adesso entro un po' in un aspetto tecnico, ma non ha senso parlare di queste battaglie senza sapere quali erano le condizioni tecniche in cui quegli uomini si trovavano a combattere e a morire. Cos'è l'artiglieria? L'artiglieria significa questo. Nella Prima Guerra Mondiale